Piero. Maddalena, lasciaci. Forza, avanti. Su, va. Non temere, fa come dice. Quindi mi hai tradito per Savonarolo. Certi atti malpaci sono ingiustificabili, anche se fatti affendi bene. Non sei mio figlio. Se solo fosse vero... Non governerai mai, Fianzze. Mai. Non ne sei capace. Sei troppo debole. E adesso sparisci. Ho detto sparisci, forza! Savonarolo morirà, hai capito? Hai fatto la cosa giusta. Vorrei avere il tuo coraggio. Lo farai uccidere comunque. Convinciamolo a non farlo insieme. No. Ci devi parlare tu. No. No. No.